Vergine piena di grazia, allontana da me tutte le sofferenze, ti prego. Santa Teresa di Lisio scrisse una dolce preghiera alla Madonna che possiamo recitare tutti e che dichiara il nostro amore verso di lei, verso questa stupenda donna che in vita è vissuta da povera e non ha chiesto al suo figlio miracoli per sé stessa. Umile, caritatevole, amorosa, ha saputo sopportare il peso delle sofferenze che sono giunti a suo figlio e il Signore le ha permesso di diventare grande nei cieli e di poter intercedere per noi. Dunque rivolgetevi alla madre di Gesù quando sentite la necessità di confidare le vostre paure, sofferenze, esigenze. Una meravigliosa preghiera. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Io so bene, o Vergine piena di grazia, che a Nazareth tu sei vissuta poveramente, senza chiedere nulla di più. Né estasi, né miracoli, né altri fatti straordinari abbellirono la tua vita. O Regina degli eletti, il numero degli umili, dei piccoli è assai grande sulla terra. Essi possono alzare gli occhi verso di te senza alcun timore. Tu sei la madre incomparabile che cammina con loro per la strada comune, per guidarli al cielo. O madre diletta, in questo duro esilio io voglio vivere sempre con te e seguirti ogni giorno. Mi tuffo rapita nella tua contemplazione e scopro gli abissi di amore del tuo cuore. Tutti i miei timori svaniscono sotto il tuo sguardo materno che mi insegna a piangere e a gioire. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. SfandisIC. Nel nome del Padre, del Padre, del Padre, del Padre, del Padre. La tuameal e del Padre, del Padre, del Padre, del Padre. Grazie.